C'è un posto al centro dell'Europa che ospita una delle più raffinate culture del cibo e del vino del mondo. Friuli Venezia Giulia, una piccola Europa al centro dell'Europa. Dalle Alpi al mare, un territorio ricco di storia, paesaggi e buon gusto. Pianura, collina, montagna e tutti i colori dell'acqua in un'ora d'auto. Un mosaico di ambienti, architetture, culture. Una regione tutelata e coltivata con passione, quella che Fred Plotkin dal New York Times ha definito il giardino segreto d'Italia, la terra fortunata. Qui il bello coincide con il buono e il profondo sentimento friulano per la propria terra si fa gusto per il dettaglio e visione d'insieme, sapienza del gesto e architettura. Capacità di esprimere una vitivinicoltura totale con una filiera completa di produzione e di controllo, dalle radici al bicchiere. Il Friuli è il cuore mondiale del vivaismo viticolo, la nursery della Barbatella certificata, che soddisfa oltre il 60% della domanda italiana e i più esigenti mercati su scala planetaria. Una vocazione secolare per la coltura della vite che trova emblematica rappresentazione nei raffinati fregi del tempietto longobardo e diventa disciplina già nel XIX secolo, quando Gorizia è tra le capitali dell'enologia mitteleuropea e il Collio e l'Isontino accolgono le ricerche e le sperimentazioni di personaggi come Teodoro de la Tour, Alberto Levi, Louis Pasteur. Una tradizione da sempre innovativa, oggi tesa a rigorosi obiettivi di qualità e di efficienza, alla valorizzazione di terroir unici, alla sostenibilità ambientale, economica, sociale. Una tradizione fatta di lavoro collettivo e di competenze individuali, di razionalità di sistema e di sfide creative, nel costante confronto con una varietà straordinaria di territori, dispiegata nello scorrere delle stagioni e nell'affascinante mosaico delle zone DOC del Friuli Venezia Giulia. Friuli Grave, essenza di cielo e di terra. Friuli Latisana, oltre il tagliamento verso la laguna. Friuli Annia, un vigneto con il profumo dell'Adriatico. Friuli Aquileia, 2 millenni di tradizione enologica. Friuli Isonzo, la pianura del fiume di Smeraldo. Friuli Colli Orientali, nobili colline e vini dall'eccellenza millenaria. Collio, le dolci colline del bianco d'autore. Carso, viticoltura eroica e meraviglie autoctone. Un universo di paesaggi viticoli che si esprimono in un'altrettanto strabiliante varietà di prodotti di elevatissima qualità. Oltre le differenze, i dettagli, le sfumature, l'incontro con i vini del Friuli Venezia Giulia è l'incontro con una civiltà unica, la cui essenza è racchiusa in un calice di friulano, il versatile autoctono simbolo della produzione regionale.
La nostra terra parla friulano. Sono parole che rappresentano un vino, una lingua, uno stile di vita, una costante aspirazione a una qualità autentica. Consolidata, innovativa, mondiale, sempre sorprendente. L'eccellenza dei bianchi del Friuli Venezia Giulia esprime una rara sensibilità di interpretazione. Lo testimoniano i grandi vini internazionali, il Pinot Grigio, il Sauvignon, lo Chardonnay, il Pinot Bianco, qui prodotti con perfetto equilibrio classico eppure reinventati con inconfondibili note di personalità locale. Con questa matura esperienza, l'enologia regionale percorre con successo nuove strade, proponendo giovani vini di tendenza, come la ribolla gialla spumantizzata e il prosecco. In Friuli Venezia Giulia, la fresca passione glamour si sposa con l'intramontabile tradizione dei nobili vini dolci friulani, quei Ramandolo e Picolit, rari autoctoni da meditazione che hanno conquistato le corti d'Europa e le élite dell'enogastronomia mondiale. In questo ricco scenario si assiste a una graduale riscoperta dei rossi, da autorevoli vini internazionali come il Merlot e i Cabernet Franc e Sauvignon, ad autoctoni di nicchia. Sottili provocazioni che invitano a un contatto diretto con il mondo vitivinicolo del Friuli Venezia Giulia, a una piena e affascinante immersione nelle cantine, negli agriturismi, nelle genuine osterie che punteggiano questa regione. Solo così è possibile apprezzare una cultura del vino diffusa e radicata con garbata piacevolezza nella quotidianità. In una terra dove ancora convivono un sano spirito di conservazione e un intimo senso di ospitalità. Friulano, tipicamente friulano.